Ciao a tutti ragazzi, ora vi farò vedere come scaricare e giocare a Happy Wheels. Vi metterò il link in descrizione che si aprirà questa pagina. Come prima cosa allora dovete fare il download, cliccherete qui e qui in basso vi uscirà la- il download di Happy Wheels. Aspettiamo che finisce tutto il download e ci metterà pochi secondi. Ecco, dai. Ecco, qui ha finito e trasporterete questa cartella qui sul desktop. Eccola. Finito il download, ora apriremo e inizieremo, faremo prima esegui ovviamente, ed ecco qui il gioco. Ecco, farete play game ed ecco qui il gioco, il nostro Happy Wheels. Allora, qui c'è il demo e l'ever editor. Per ora faremo il demo e poi vi farò vedere l'editor. Qui ci sono le varie mappe. Faremo la prima, dai, play now, facciamo. Si sceglie qui il personaggio. Sono un po' bloccato. Ecco, ah. Allora, come funziona? Funziona con le freccette. E per saltare ci vuole il tasto space. Ecco, grande. Vai, super salto. Olè, grande. Cazzo, ce ne andiamo indietro. Cacchio, si è rotto una gamba. Anzi, un piede. Aspettiamo che viene l'ascensore. E il mio piede sta lì. Io sto qui. Dai, corri. Ecco. Si cammina in avanti con la freccetta in su. E si va indietro con la freccetta in giù. In giù. Così basta, ecco qua, ferma. Ora si basta questo e vai. Ora si dovrebbe alzare, si dovrebbe... Oh yes. Ecco, grande. E finalmente usciamo da qui. Ora si rompe un'altra gamba, vedete, vedete? Visto, grande. Si sono rotte le due gambe. Ora si rompe anche la canocchio. Oh, grande dolore per Happy Wheels. Grande, si è fatto coppia a 1000 pezzettini. Cazzo. Va bene, cambiamo.
Facciamo... cioè, ecco, qui si cambia personaggio. Ehm, Mettiamo il ragazzino con la bicicletta, dai. Ecco, ci siamo. Mi sento che questo padre farà una brutta morte con il suo piccolissimo figlio. Vai a tutta potenza. Dai, mettici. Oh, gran. Per poco già il figlio perdeva la testa. Vai. Mamma. Oh, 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 lei. Grande rischio. Oh. Ah, si alza in piedi. Si alza. Abbiamo perso i pullman, ora dobbiamo aspettare il prossimo passaggio. Nel frattempo faccio un po' di benate. Non si fanno? Ecco, oh. Grande. Questo padre vuole per forza uccidere il suo bellissimo e bruttissimo figlio. Dai, siamo arrivati. Oh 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 oh, bam. Stiamo per perdere il figlio. Ah, ecco, ce l'ha fatta, dai. Ecco. Oh yes, ce l'abbiamo fatta. Fine qui, questo giovane ce l'ha fatta. Ma dobbiamo vedere quando usciamo dalla grotta che fine farà. Ecco, stiamo per uscire dalla grotta. Grande salto. Oh, nessun salto. Ma c'è una capriola. E il figlio lo perde via. Ma il padre non ci interessa niente del figlio. L'ha sempre schifato. Bam! Oh! Grande capriola. Oh, caprioli indietro. Ora c'è un capriolo in avanti. Grande. Si schianta. Di fronte al muro e si fa in mille pezzettini il suo corpo, ma la bicicletta resta sana come un pesce. Vabbè, ora, ora andiamo al menu. Facciamo questa, mi sembra una che mi è sempre piaciuta, non mi ricordo qual era. Dove stava il museo? Ah, non è questa. No, aspettate, questa mappa non mi piace tanto. Um, Mettiamo... andiamo giù. Proviamo questa. Questo è il meglio secondo me. Già perso un piede, grande. Vai, vai. Ha perso anche una mezza gamba. Anzi, tutte e due le gambe. E qua e fra poco perde anche il suo intero corpo. Non so se sta andando indietro o avanti. Ah, ecco. Oh, sta portando. Lo sta trasportando lui il suo marchigegno. Grande, la sua testa se ne va via. Talmente che lui era scemo, allora ha lasciato perdere.
Oh, grande incontro della testa. Non ho mai visto qualcosa del genere. Andiamo. Vediamo a fare level editor. Qui allora si crea la nostra pista. Ecco qui ci sono i tipi di... Qui si va avanti, vedete? Facciamo una pista, dai. Che c'è più? Grande frase amorosa. Perché vi dico, ho scritto questa frase perché dopo questa parte dovrà affrontare questo. Aspettate. Ecco, si ora rompere le palle. Sei maschio. E vabbè, qui muore. Vediamo che fa. Cazzo è successo? Ah, come? Vabbè, usciamo da qui, non so fare. Vabbè, questo è tutto per Happy Wheels. Ho pensato di fare anche un gameplayer di score e anche un download. Vi mostrerò prima il download e poi il gioco. Farò sempre un tutorial che lo scaricherò insieme a voi. Comunque alla prossima ragazzi, ciao, spero che vi sia piaciuto questo video e niente, ciao alla prossima.